pomeriggio a tutti, anch'io saluto e ringrazio voi tutti per la presenza, una presenza importante ed incoraggiante, a dimostrazione della grande attenzione che c'è su questo tema. Ringrazio le autorità presenti, ringrazio naturalmente il vicepresidente della Regione Liguria, Mario Fusco, e in modo particolare il nostro ospite al quale dobbiamo lasciare poi la parola, perché oggi siamo tutti qua soprattutto per ascoltare lui e per fare un ulteriore passaggio di approfondimento in questo percorso di condivisione, di confronto, di informazione che sulle questioni legate alla realizzazione del waterfront abbiamo avviato. Io voglio dire solamente questo: sono in qualche modo, per la mia funzione, in una posizione privilegiata. Per molti aspetti non è per niente privilegiata, per alcuni lo è. Un privilegio è quello di avere la possibilità di sentire il polso della città. La città è complicata, la città è più grande di quello che a volte ci immaginiamo, la città è fatta di tante parti. E io vi posso assicurare che il polso della nostra città è molto attento e spinge moltissimo per questa realizzazione. C'è una forte tensione su questo. Si è capito pienamente che da questa realizzazione passa gran parte del possibile cambiamento, del forte cambiamento che questa città merita. E c'è qualcosa di più però. Poi certo ci sono anche, questa città è complessa, è complicata, ci sono anche atteggiamenti più freddi e anche più conservativi che io rispetto, ma c'è una forte spinta larga e diffusa negli strati popolari più ampi e più articolati, proprio a far sì che questa realizzazione non solo si faccia, ma si faccia in tempi stretti. Ecco, vi dico anche che ho un'altra sensazione, che forse è qualcosa di più di una sensazione, è che questa volta non funziona molto più la rappresentazione di una città che tanto non ce la fa, di una città che tanto è la città delle incompiute. Non funziona più. E allora anche in questa realizzazione c'è molta più fiducia, ci si crede, e c'è più spinta. E non funziona più quella rappresentazione perché stanno accadendo delle cose. Qui c'era l'amministratore delegato dell'ITM, del Mirabello, e tra pochi giorni voi vedrete una realizzazione che alcuni osservatori esterni definiscono una delle cose più importanti e più interessanti che ci sono in tutta Italia, forse non solamente in Italia, Porticello Mirabello. Non è una promessa del futuro, è una realizzazione che sarà a beneficio e ad uso della città fra pochi giorni. Se voi passate da quel cantiere che era l'ex ARP, voi vedete qualcosa di molto dinamico che è in corso. Quell'opera sarà realizzata. Non è più la città delle incompiute, è la città dei lavori in corso. Per questo che c'è più fiducia anche nei confronti di queste realizzazioni. E poi la variante Aurelia non è più l'eterna incompiuta che dagli anni 80. La variante Aurelia, tutti gli appalti sono in corso di realizzazione, e non solo la variante Aurelia, ma il terzo lotto della variante Aurelia entro la fine dell'anno sarà attivato con un cantiere. Questa è un'opera, di importanza strategica fondamentale, assoluta. E poi, perlomeno dal punto di vista simbolico, un grande parcheggio, questa era una città dei parcheggi che non si fanno, un grande parcheggio in struttura sarà realizzato entro la fine dell'anno. Anche questo è un segno forte, di incoraggiamento. Cioè non c'è solamente lo Spezia, importantissimo questa cosa, lo Spezia che va e si riconquista in 2 anni la sua posizione in C1 e magari ambisce anche alla B. Che è quella, una vicenda molto forte e rappresentativa di una città che ce la vuole fare e che ce la sta facendo. Il distretto delle tecnologie non è più un vago progetto, sta per partire, ormai è diventato operativo.
E così potrei continuare con tanti cantieri che sono stati aperti e con altri, tantissimi altri che in questi 2 anni verranno aperti, cambiando profondamente, in modo sensibile, trasformando la nostra città, qualificandola in molti dei suoi punti. Potrei dire di quello che sta succedendo nel turismo. Insomma, allora tutto quanto diventa più alla portata, è possibile. Anche il waterfront non è più solamente un sogno, proprio perché c'è questo retroterra di realizzazioni. Anche, che ne so, il tema della Tirreno-Brennero e tantissime altre questioni strategiche per il nostro territorio riacquistano questo tipo di percezione, questo valore, questa concretezza. Allora noi, pur dentro una crisi durissima, ce la stiamo facendo, questo è il punto. Pur dentro una crisi durissima, qua vicino c'è Baglietto, che per dire uno dei problemi che abbiamo aperto, però qua stiamo tenendo crisi come quella della San Giorgio, avranno uno sbocco alla fine di reindustrializzazione di quell'area. Una fatica enorme messa in campo da tanti, da una squadra ampia di istituzioni, non solamente di istituzioni, la città nel suo complesso, che ce la sta facendo a vincere delle scommesse fondamentali. Ecco, allora dico ancora questa cosa, poi concludo. Che cosa fare adesso? Per quanto riguarda il tema di questo grande, importantissimo progetto, io non entro negli aspetti urbanistici, qua c'è il suo realizzatore, aspetti architettonici, urbanistici parleranno a loro. Dico che noi dobbiamo fare l'impossibile per dare una forte operatività, sapendo che abbiamo 1 anno di tempo circa per sciogliere dei nodi che sono nodi non ancora del tutto risolti, appunto nodi importanti. La ricollocazione della ferrovia interna al porto, almeno di alcune sue linee, il tema della ricollocazione di alcune attività e poi come impostare la gara, la manifestazione di interesse alla gara. Ecco, che cosa chiedere in quella gara? Io penso soprattutto una cosa, che noi dovremo impostare una gara affinché la principale delle questioni che noi chiediamo, oltre che naturalmente queste concessioni, queste realizzazioni di spazi pubblici e di servizi di attività pubbliche destinate alla socializzazione e alla cultura, ma sia soprattutto il tema della qualità, perché qui la città effettivamente gioca moltissimo del suo futuro intorno a questo tema di una qualità alta di quell'intervento. E questo dovrà essere una caratteristica, una connotazione molto forte anche del bando di gara. Sul valore della proposta di Lavavor che ha vinto il nostro concorso di progettazione internazionale, non mi dilungo, come vi dicevo, c'è questa capacità di dialogo che mi pare da sottolineare con la città, di dialogo ma anche di lettura, perché questi interventi sono fatti anche di lettura dal punto di vista dei linguaggi urbanistici e architettonici, ma poi c'è anche questa grande attenzione alle connessioni e al rapporto con la città che forse è il suo valore maggiore. E poi, ultimissima cosa, come procediamo dal punto di vista del percorso di condivisione. Ci sono stati più fasi, la primissima che possiamo rappresentare con quell'incontro al centro Allende ormai di molti anni fa, con il quale si è messo a punto alcune questioni di carattere generale. Poi dal 2007, da quando è stato selezionato il progetto vincitore ad oggi, molti momenti di confronto, di incontro, che hanno poi avuto la forza anche di modificare concretamente anche quello che vedremo oggi, è qualcosa di diverso e modificato rispetto a quello originariamente presentato come masterplan. E poi ancora passaggi che ci saranno ancora successivamente, perché ci sarà il momento appunto della progettazione specifica, concreta, quella che vedrà il progetto appunto nella fase prossima alla sua operatività. Confronto, dialogo, condivisione, noi su questo punto non intendiamo assolutamente fare nessun passo indietro, così come non intendiamo fare nessun passo indietro su un punto che è qualificante e che è fondamentale e che è legato anche, come dire, all'esito positivo di quelle realizzazioni di cui vi ho parlato e di quelle che ci saranno in futuro. E questo punto qualificante è il rapporto con la Regione Liguria. È un punto fondamentale, questo asse e
quello che ci ha permesso e che ci permetterà di portare avanti i grandi progetti strategici della città. Non ho citato l'ospedale, ma insomma tantissime questioni sono, come dire, nelle mani di questa capacità di relazione, di reintegrazione e di riconoscimento del ruolo, del peso, della funzione, del valore che questo territorio ha in tutta la regione. Grazie.